Molli Malon Molli Malon, la pescivendola, con la cesta di cozze tra gli scogli, delle brume di Dublino. Sapevi cos'era il salmastro e lo donavi e lo ricevevi da marinai intirizziti tra i gabbiani, pintrecciati sotto le nuvole di argento setificato. Ecco la mia perla. Giorno fortunato, Molli Malon. Comprerai uno scialle e partirai con Jack il Truce, perla dell'Atlantico. Giorno fortunato, Molli Malon. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.